Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi giocheremo solo a Vlad e Niki Alla mappa della festa del compleanno Oggi è il compleanno di Niki Questo è un regalo, Niki Questo è un mio regalo, Niki Cosa? Perché hai chiuso la scatola con tutti questi lucchetti? Una scatola gigante piena di lucchetti Tutti colorati Forse indicheranno dove trovare Le cose Le chiavi Il cappellino di bambino Tira, tira No, devi tirare i due centrali Per scioglierlo Tira L'altro Ok La chiave Mi dici sotto i cappellini Un altro Beh, i pacchetti si spacchettano Il cappellino Quanto è niente? Il cappellino no Il palloncino I palloncini Una combinazione Così da togliere Tanti giochi Ah, abbiamo trovato la stella Devi trovare la stella Devi trovare la stella No, niente Alberi, fiori, piante, finestre Ah, vedi Qualse è Una chiave No, intrappolata Ah, il codice è 5648 5, 6, 4, 8 Metti anche le chiavi 1, 2, 3 Ok La palla da bullying A che servirà? Passetta di sicurezza Vediamo cosa dobbiamo fare La combinazione Questa la lasciamo per dopo Passeggino Con una bambola Che piange Alice Ah, questa è la sorellina Non è la bambola Gli è nata una sorellina Da poco Sì Allora Oh, no Ah, devi trovare forse Due figure uguali No Sì Le forbici Lo set no La palla E No Di Alfonso E qua niente Forse ci devi mettere La palla da bullying Sì No No Questa è un po' più complicato Molto Non sapevo che c'era qualcosa sotto le lettere Non credo che c'era un codice così lungo Qualcosa Queste candeline della torta Beh, mi dicono qualcosa E dobbiamo fare una combinazione Forse è come quella del serpente Del bruco Rosa, verde, rosso Inizia a fare Rosa, la prima Verde, rosso Ok Poi Viola Arancione e giallo Viola Arancione e giallo Visto Magia Magia Mamma magia E niente Una chiave là sotto E non ce la dà Una palla da bullying Per fare cosa? Per i brilli La macchina E i brilli Eccoli Strike Scusa Non ce l'ho Esatto La sorellina Ha bisogno di qualcosa Beh Andiamo a mettere queste due chiavi Molto complicato Stavolta veramente da impazzire Così deve scartare qualcosa Vediamo un attimo La bambina La bambina Se tu la tocchi Piange Giusto? Ho capito come collarla Aspetta Ecco Attento a non farla saltare E un'altra chiave Se no inizia a volare Adesso una rossa Una chiave rossa Una chiave blu In questo cestino qua Non è uscito niente Questo rosso Appua Sì Ah è uscita Prima Ok Sono molto sospettoso Aspetta Questo Questo E no Quattro fibre Qua Cinque E Missione completata E La cassaforte Si è sbloccata Abbiamo trovato Prendi anche Il martello E la pinza Non si può Ok Con il chiodo Ah Ecco Faccio sbloccare Tutti i palloncini Palloncini Tutti E quello giallo? E non si può A quanto pare È indistruttibile E Quattro Sette Due Cin Quattro La macchinina È partita Lo sapevo Che spingiva La chiave Lo sapevo Abbiamo preso Le forbici Tagliamo L'ultimo palloncino E Finalmente Una Tagliata La chiave E non abbiamo Ancora Capito Questi due Qua Dovevamo Trovare Le lettere E le abbiamo Trovate Tre A E due R Cioè E un R E un B Che non l'abbiamo Visto bene Torniamo indietro Un S Due 8 8 per la bandierina Poi 6 per la R 6 per la R E E 1 Mi sembra Pronto 1 7 7 No era 1 Scopri La mamma La mamma Guarda il regalo aperto Cosa c'è dentro Tadà La mamma Mamma ti sei Tascosta dentro la scala Per tutto questo tempo? Eh sì Un regalo Un regalo bellissimo Direi Dramatica Dramatica